Eh, Pumbè, domanda È possibile cadere dal bordo della Terra? Oh, tecnicamente no La Terra è tonda come una sfera, Timon Questo significa che non ce l'ha un bordo Ti spiace se metti in pausa per un secondo? No, fa pure Torno subito È un mondo piccolo È un mondo piccolo Il mondo piccolo è tutto insieme È un mondo piccolo Na, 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 na Ho preso il formato maxi, così dividiamo Sbaglio, avevi ridito nel naso? No, stavo solo spostando i quadri No, stavo solo spostando i quadri